Mimmo, guarda chi c'è qua. Come ti ho promesso, è stato al fratello Capparella, gli ho detto, dopo un video a Mimmo, dimmi che mi hai detto. Mimmo, mi capisci? Che cazzo? Mimme, tutto a posto? Saluta il mio amore, sempre lei. Chi è il tuo amore? No, il mio amore è... No, no, non si può dire. Lui lo sa benissimo. Ma che sono i segreti? Eh, io c'ho i segreti, i segreti importanti. Mimmo comunque ha detto che coglioni far video a Mimmo Maggi, solita cosa per club. E ha detto, ma come un fratello, dice no, no. Ma ne sempre sei merda. Però io lavoro molto sulla base motoria. Mimme, pure col cappello, qua. Mamma mia, mi ha rimettato lo che sei morto. Lo sai che io ho detto, Mimmo? Sembra solo a vent'anni che ha smesso di giocare, guarda. Eh, ma io ho finito adesso di allenare, Ivano non ha fatto un cazzo tutto il giorno, capito? Senti, Mimmo, te salutiamo e ti mandiamo un abbraccio da mestre. Un abbraccio, Mimmo, saluta Roby. Ciao, Mimmo. Anche a me, ciao.